Novo come un'altra volta ancora Per chi non c'era non sapeva già Come sapete forse ho annullato praticamente tutti i concerti Per motivi di salute che persistono ma mi sto curando e funziona Nuovo che ti lascia un gusto in gola Nuovo come la parola che lo so Purtroppo la cura mi ha lasciato in qualche regalo Uno è quello che ogni tanto mi mangio le parole E sono sicuro che capirete Il secondo è che non ho la chitarra Non potevo rinunciare a questo concerto A questa scuola a cui sono legato Grazie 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 Grazie